Eccoci insieme cari telespettatori, ben ritrovati, grazie naturalmente all'FNP CISL, vi diamo alcuni aggiornamenti. Allora lo facciamo con il nostro segretario Giancarlo Pegoraro, segretario regionale dell'FNP del Veneto. Ben ritrovato segretario. Buonasera a tutti. Allora, di che cosa si tratta? C'è la situazione di ottobre che dà un versante terrificante, abbiamo avuto dichiarazioni dell'aumento dei prezzi spaventoso, 60-70% per quel che riguarda l'aumento dell'energia e quindi anche tutti i beni al consumo, il paniere ha visto dei ritocchi, degli aumenti drammatici, con questo tutta la filiera dei beni e servizi che sono importantissimi per gli anziani. Dall'altro c'è un intervento del governo per ottobre con il decreto aiuti bis poi ter che prevede degli stanziamenti, non sono però sufficienti per compensare le gravi perdite che i cittadini, i pensionati in modo particolare, subiranno a seguito di questi rincari. Una situazione emergenziale, non lo so se sia emergenziale perché l'emergenza ha una durata, un picco e poi torna indietro, quindi qui non so se si possa definire tale, segretario. Certo è che è estremamente grave e difficile. Vediamo di analizzare, guardando l'aspetto del bicchiere mezzo pieno, questi aiuti, in che cosa consistono e anche secondo voi quanto possono giovare o meno. Allora, io credo che quello che ci è stato, lei lo ha detto bene, siamo in una situazione di economia emergenziale che oggi però va detto fino in fondo senza creare allarmismi, però si trasforma in una economia di guerra. E come tale è evidente che qualsiasi risposta è stata data finora e mi sento di dire da governi precedenti, ma da quelli che ci saranno, sono risposte parziali che vanno prese e accettate per quello che sono, ma giustamente, come diceva lei, non si può negare l'evidenza, non rispondono a quelle che sono e che saranno le esigenze reali e di questi giorni, che per quanto riguarda il caro energia, le bollette soprattutto della luce, dell'energia elettrica che stanno arrivando, si dice saranno molto molto pesanti ed è evidente che quello che stiamo facendo, quello che hanno fatto anzi come aiuti, sono come dire pezzi di intervento che danno una mano ma non ristorano il problema, è inutile girarci attorno. In questo caso stiamo parlando di un ristoro sull'inflazione che riguarda le pensioni, però anche su questo, ed è bene fare molta chiarezza su questo, stiamo parlando di una parzialità che è benvenuta, che riguarda, per quanto riguarda il Veneto, riguarderà circa il 92% dei pensionati veneti, ma con un ristoro molto basso, si parla di un circa 2% che dopo, come vedremo, va diviso per le fasce di reddito fino a una certa copertura, sarà intero per chi ha le pensioni basse, sarà meno intero per chi ha le pensioni un po' più alte, ma evidentemente stiamo parlando di una goccia d'acqua che ormai rischia di non essere più sufficiente. E va detto con molta tranquillità ma con molta fermezza, nel senso che sono interventi che un nuovo governo, adesso abbiamo passato le elezioni, sono finiti i tempi delle promesse elettorali, ma un qualsiasi nuovo governo che ci troveremo davanti avrà un compito gravosissimo, dovrà pensare e destinare le risorse di una futura finanziaria che non sono né infinite né tante e soprattutto dovrà pensare alla gestione del PNRR che non può essere anche lì travisato eccetera. Per dire cosa, fermandomi ovviamente nelle pensioni, ripeto, questo è un piccolo aiuto che riguarda i mesi di ottobre, novembre, dicembre e tredicesima, per una platea molto ampia di pensionati, circa il 92% in Veneto, e questo la dice lunga su quanto basse sono le pensioni in Veneto.
e per una platea appunto che si ferma a redditi molto più bassi dei 35.000 euro lordi, sempre lordi, e che soprattutto si attesta, come dire, in fasce di contribuzione che mediamente è chiaro che si dice dai 10 ai 50 euro al mese, ma siamo sulla media dei 30. Vediamo la prima slide, chiedo magari dalla regia se possono metterla in onda, che così vediamo anche di semplificare al massimo e far capire anche ai nostri telespettatori. Ecco qua, decreto aiuti bis, come diceva, incremento delle pensioni del 2%. Certo che innanzitutto c'è da capire quali pensioni, come diceva lei, quindi è una platea di pensioni non così ampia come magari uno può immaginarsi. Sono le famose pensioni che sostanzialmente partono dalla prima fascia che va da 0 ai cosiddetti 2097, ma attenzione, sto sempre parlando del lordo, per cui parliamo di pensioni molto più basse. E abbiamo una prima fascia, la seconda fascia che va dalle 2097 alle 2621 e l'aumento parte dal 2%, già nella seconda fascia sarà dell'1,8, la terza fascia che va dai 2,621 ai 2,692 sarà dell'1,5 e poi ci fermeremo sostanzialmente a una fascia di salvaguardia che non copre quindi tutti. Però sono aumenti, ripeto, che poi abbiamo visto sulla slide, c'è un cosiddetto decreto Ter che in realtà, per quanto ci riguarda come pensionati, parla dei famoso una tantum bonus dei 150 euro, anche qui che però verrà data a una fascia di pensionati che ha un reddito molto basso. Per cui su questa fascia ipotizziamo che sarà il 52% circa dei pensionati veneti che prenderà questi 150 euro. Qual è? Mi permetto di dire solo questo, che va spiegato molto bene, che possiamo viverlo, come diceva lei, come il bicchiere mezzo pieno, però voglio illustrare sta roba e creare anche un problema per il futuro che dovrà ben essere compreso dalla parte politica. Stiamo parlando del 2%. Stiamo parlando del Vediamo 2%. una seconda slide che così appunto ce lo illustra e supporta quanto lei dice, prego. Allora, questo 2% per fortuna, dico così, sembra, perché una circolare dell'INPS fresca di 2 giorni fa lo dice che non è più un anticipo della futura rivalutazione, ma dice è un bonus che noi diamo da qua a fine anno. Cosa vuol dire? Vuol dire che io alla fine dell'anno, ovvero al 1° gennaio 2023, mi aspetto, e i pensionati italiani si aspettano, la rivalutazione legata al tasso di inflazione che, attenzione, e qua sta l'inghippo, questa è una vecchia legge che c'è già, non occorre che ci sia né un nuovo governo né un vecchio governo che dia l'ok, c'è già, è una legge che c'è già, e preannuncio che purtroppo, avendo l'inflazione alta, la rivalutazione della pensione dal punto di vista almeno numerico dei soldi dovrebbe essere consistente, si parla attorno al 6, 7, 8%. Ora la mia domanda, e la pongo non tanto ai nostri ascoltatori, ma è, come dire, un avvertimento ai naviganti. Siccome sentiamo in questi giorni le difficoltà, lo dicevo prima, di un'economia di guerra, delle difficoltà, le bollette, chi ha la priorità su cosa, noi ci aspettiamo di avere questa rivalutazione non solo perché ci viene di diritto, è la nostra contrattazione, ma ripeto perché è una legge esistente. Ma quindi lei dice che ci sia il rischio che non venga fatta la rivalutazione? Io voglio non dire questa cosa, ma dico solo questa rivalutazione gli economisti stimano che possa costare attorno agli 8-9 miliardi. Con molto realismo, in questo paese i soldi ce ne sono molto pochi, magari anche gestiti male qualche volta. Io dico, quando hanno dato la rivalutazione a noi che ci spetta, e lo ripeto, e siamo stufi di aspettarla, dico anche che per una finanziaria prossima, futura, si dovrà tener conto delle priorità e delle emergenze.
non ce n'è per tutti, per dirla fino in fondo, ed è bene che vadano a quelli che produrranno lavoro, posti di lavoro, al lavoro stesso, ma non a rivoli perdenti della nostra società. Io sono un attento osservatore preoccupato del fatto che per la rivalutazione prossima futura ci vogliono 8-9 miliardi. Sì, ok, quindi il rischio è sostanzialmente questo. E anche perché per soliti principi anche costituzionali, se viene rivalutata la pensione più bassa, deve essere rivalutata anche la pensione più alta. Certo, perché noi siamo ancora in una fase, pur con le scale che citavo prima, intera, l'1,8 e tutte queste cose, però c'è una rivalutazione che va fino per tutte le pensioni, insomma. Certo. Torniamo alla slide precedente, l'ultima che avevamo visto, che parla del decreto aiuti bis e ter. Parla di un incremento delle pensioni del 2%, un anticipo di conguaglio più 0,2% delle perequazioni, un anticipo, e poi parla il decreto aiuti ter, il bonus di 150 euro. Relativamente a questo bonus 150 euro, per il quale alcuni ci hanno anche scritto, è per tutti, legato a fasce di reddito, ci arriveranno, va fatta una richiesta, come funzionerà questo bonus? Allora, io anche qua non abbiamo ancora le circolari applicative, ma se guardo al passato, per quanto riguarda i pensionati e i lavoratori dipendenti, era sempre erogato in automatico. E naturalmente il bonus, come l'aumento del 2%, non riguarda tutti, riguarda le fasce più deboli di cui parlavamo prima. Per restare sui 150 euro sostanzialmente, e qui stiamo parlando di una fascia di reddito abbastanza bassa, ma evidentemente era questo che si poteva fare, che si aggira, anzi è dei 20.000 euro lordi. Quindi stiamo parlando, lo dicevo prima, di quello che sarà circa per i pensionati un 52% degli stimati in Veneto, che avrà questo ulteriore piccolo aiuto. Chiaro. Torniamo all'altra, che fa la distinzione di fasce 2%, fascia 2% più 1,8%, e vediamo appunto quali aumenti potrebbero esserci. Vediamo la slide. Per esempio, qua dice pensione lorda al mese di 500 euro, speriamo che ce ne siano pochi con la lorda di 500 euro. Sì, come dicevo prima, allora io insisto, perché non è bello che la gente si possa sentire presa in giro. Questi sono i numeri veri e noi come sindacato possiamo spiegare solo i numeri veri e dopo dire viceversa che noi vogliamo e pretendiamo molto di più. Però restando nei numeri, questi sono gli effetti tramutati in aumento. I centesimi poi sono arrotondati, ma è chiaro che una pensione lorda al mese di 500 euro avrà 10 euro di aumento, cosa misera, ma questo è uno che avrà un lordo di 2097 avrà un aumento di circa 42 euro. Anche qua paradossalmente non si affrontano o si affronta minimamente la problematica che abbiamo, ma come dire, lo prendiamo come l'intervento di aiuto che in questi mesi è stato fatto dal governo precedente su quelle che sono state la benzina, piuttosto che gli aumenti di altre tipologie, delle materie prime per le imprese e dell'industria. La verità vera è quella che si diceva prima, e cioè che un prossimo governo, che noi attenzioneremo come non governo di parte, ma come il governo del Paese, metta in campo le priorità necessarie per questo Paese, nei limiti di quello che è possibile fare. Chiaro. Allora, appunto, riguardando quest'ultima slide, era per dare fare un po' di gratifica alle persone. Stiamo parlando purtroppo sempre di pensioni lorde, però 1.800 euro lordi avrà 36 euro. Sì, ecco, la scaletta è molto, quindi questo molto per capire, chiara. mentre la fascia 2% più questo 1,8% o 1,5% da che cosa arriva? Arriva dalla scala che già da anni è in vigore, e cioè che l'aumento delle la rivalutazione delle pensioni non è uguale per tutti, ma si parte da un pieno
fatto 100 il pieno dalle pensioni più basse per arrivare alle pensioni più basse e più alte che hanno meno. Dal punto di vista, voglio dire, solidale va benissimo. Da questo punto di vista. Ecco, qui infatti vediamo un po' la percentuale con la classica torta, vediamo la slide successiva. La classica torta, appunto. 92% dei pensionati avrà l'incremento, non tutti, c'è una fettina piccolina, che è quella grigia in alto su un po' a sinistra, che è quella che non avrà l'incremento. Esatto, ma se vuole il paradosso ben sia per quelli che potranno non averlo questo incremento. Vuol dire che la pensione è dignitosa, ma come vede e come vedono i nostri telespettatori, purtroppo, ma l'abbiamo già detto in molte occasioni anche in questa televisione, le pensioni che arrivano sostanzialmente fino ai 1.700-1.900 euro lordi, ma sapendo che molte sono al minimo, sono tantissimi, sono il 92% dei nostri pensionati. Ma questi sono pensionati da partita IVA, cioè da liberi professionisti, o pensionati da categorie dipendenti, operai, Qua c'è tutto, c'è il lavoratore dipendente, c'è il lavoratore autonomo e c'è il lavoratore del pubblico impiego e c'è il lavoratore Perché a me viene spostata anche l'obiezione, che è anche lecita, che dice che il dipendente, come ben si sa, non può fare niente, deve versare quei contributi. Tanti settori, tanti ambiti, al settore per esempio, vabbè, non facciamo nomi, come ci sono certi ambiti di categoria, hanno versato pochissimi contributi in tempo di vita, hanno incamerato i soldi, quindi hanno fatto un buon utilizzo. Lei lo sta dicendo molto bene, molto chiaramente, senza astio particolare. Io partirei da quando ero giovane, che qualcuno mi ha insegnato di preoccuparmi, allora quando cominci a lavorare pensa anche ai contributi, che poi 40 anni, 43 per me passano veloci. Volano. Allora, un lavoratore dipendente può avere io l'ho fatto per tanti anni, può avere tutte le voglie a volte di arrabbiarsi, ma abbiamo avuto un vantaggio, che ne mettevamo giù tanti, ma ce li mettevano giù in maniera obbligatoria, lo dico col sorriso sulle labbra. Un lavoratore autonomo, paradossalmente, non tutti ovviamente, sono stati invogliati siccome li mettevano giù loro, magari a mettere giù il minimo, ma oggi ne pagano il prezzo. Però anche qui pagano il prezzo, però i soldi li hanno guadagnati. Certo. Certo, adesso dici, paghi, diciamo così, piangi tra virgolette il morto, però i soldi te li sei guadagnati, mentre viceversa il dipendente portava pochettino, faceva una vita più dimessa e adesso c'è una pensione un po' più alta. Quindi... Non posso che darle ragione. Poi comunque restando nel numero massimo, dentro ci sono poi le pensioni di reversibilità. Certo. No, ma dopo c'è tutto, insomma. C'è anche il discorso magari che c'è non toglie che sono basse, e essendo basse il reddito anche di alcune famiglie è molto basso. Sì, purtroppo. Decreto aiuti ter, bonus 150 euro in Veneto, il 52% dei pensionati avrà questo bonus di 150 euro. Che è quello per le bollette sostanzialmente. Sì, diciamo così, però anche qua questo risponde a quella logica emergenziale che, per carità, io le dico abbiamo condiviso, ma che oggi deve essere altrettanto chiaro, non è più sufficiente per quello che vediamo, cioè è inutile girarci attorno. Dicevo all'inizio, è economia di guerra, perché la guerra non è solo in Ucraina, si è trasportata nell'economia e nel sociale in tutta Europa. Abbiamo dei problemi che con i bonus, con gli interventi parziali non saranno risolti, ma dobbiamo viceversa essere ristorati, anche pensando alle priorità e alle fasce più deboli. Detto questo, quindi, l'intervento dei 150 euro è uno di questi bonus, interviene, come dicevo prima, sui redditi molto bassi. È chiaro che sono legati a quelli che sono i costi vivi oggi, si dice l'energia, ma io ricordo che sta aumentando anche il pane, sta aumentando tutto, ed è chiaro che sono parziali e alla fascia più debole, perché viceversa, comunque parliamo a livello nazionale di miliardi. Rivediamo infatti la fetta, quello blu scuro sostanzialmente sono i toni del blu, sostanzialmente sono i pensionati veneti. Sono diciamo anche qua i redditi da 500
500 euro, ma ci sono dentro anche quelli fino a 3.000, ma che sono sostanzialmente esclusi. Quindi 150 nette lo percepiscono i pensionati che nel 2021 hanno avuto un reddito di pensione inferiore a 20.000 euro lordi. Esattamente quello che veniva detto prima. 820.000 pensionati. Esatto, quindi in termini assoluti stiamo parlando di una grossa fetta di pensionati in Veneto, e non sono certamente pensioni alte. Certo, insomma il 52%. Abbiamo dopo un altro intervento che è importante, quindi vediamo la slide successiva. C'è un elenco non completo però che ci fa capire che contro il caro bollette una serie di provvedimenti. Possiamo commentarlo insieme? Sì, nel senso che su questo intanto bisogna fare un minimo di attenzione, perché qua c'è qualcosa che è già successo ma qualcosa che chiediamo rimanga, perché per esempio quando parliamo dell'azzeramento degli oneri di sistema è una bella frase che dice anche un'altra roba, che in questa economia di emergenza c'è chi ci sta guadagnando molto ed è bene che anche loro facciano la loro parte. È stato già da mesi messa l'IVA al 5% sul gas, noi chiediamo addirittura che venga tirata via. C'è tutto un ragionamento sul bonus sociale che riguarda non solo i pensionati ma tutte le famiglie, e poi c'è una frase: tutela clienti vulnerabili del gas, vuol dire tutto, ma noi abbiamo inserito anche sotto la nostra associazione dei consumatori, perché è bene che i nostri soci, ma la cittadinanza in generale, comincino davvero a chiamare e a entrare nelle sedi delle nostre associazioni, perché molta parte tecnica e cavillosa, la chiamo così, di questi decreti, purtroppo la burocrazia la fa sempre da padrone, molte situazioni diventano affrontabili e noi stessi, noi cittadini, non sappiamo che potremmo avere un ristoro o un diritto che è all'interno delle pieghe di queste situazioni, per cui davvero l'invito a frequentare le nostre associazioni. Ecco, quindi non solo l'FNP CISL che può dare assistenza, consulenza, supporto, ma per le problematiche legate anche alle bollette, eventuali rateizzazioni, la di Consum del Veneto. La nostra associazione, che sono proprio specializzati. Esatto, sono specializzati, certo. Possono fare delle valutazioni, possono intervenire, poi ci sono anche delle procedure che possono essere attuate in supporto magari di chi non riesce a pagare queste benedette bollette, se siamo benedette. Un'altra cosa, in tutto questo però c'è da fare anche una valutazione sindacale, tra virgolette politica da parte vostra, perché sì, ok, il bonus è tutto, adesso ci troviamo per esempio con questo rincaro pazzesco che è stato pronunciato, mi sembra quasi una cosa, vabbè. Noi, non dico. Noi, come dicevo all'inizio, la questione l'abbiamo posta al governo che c'era, la porremo al governo che c'è, che ci sarà, con una urgenza in più, e ripeto, a prescindere da che governo è, noi giudichiamo i fatti e non poi quello che è stata anche la libera scelta dei cittadini. Con la consapevolezza che il problema è pesante, ma con la consapevolezza e l'altrettanta determinazione che oggi davvero si deve rispondere alle emergenze non solo dei pensionati, ma alle emergenze vere e alle priorità di questo Paese. L'ho detto prima, lo ripeto in maniera un po' più chiara, non possiamo più rincorrere le voglie più o meno astratte di chi le ha proposte anche in un'assurda campagna elettorale. Oggi dobbiamo rispondere alle priorità. La priorità è la crescita comunque del lavoro e quindi di quella che sarà una crescita del Paese, perché altrimenti non ne usciamo. Le priorità per quanto ci riguarda come pensionati è che siamo stati silenziosamente silenziosi per molto tempo, abbiamo accettato di aspettare le rivalutazioni, ma al di là delle rivalutazioni di cui si parlava oggi, noi abbiamo tutto un problema legato al socio-sanitario
che va finalmente messo a regime, non ne parliamo, se ne parla in altre occasioni, ma noi abbiamo ancora in giro le rette delle RSA che stanno crescendo, non conosciamo bene le scelte che si vogliono fare su queste cose, abbiamo tutta la normativa e la legge sulla non autosufficienza, abbiamo i medici che mancano di base, abbiamo di medicina generale, abbiamo i medici negli ospedali. Queste sono le priorità del Paese e per chi lavora, perché sarà quello che crea ricchezza, ci vogliono più persone che vanno a lavorare in una maniera molto più diretta e semplice, che siano pagati contrattualmente in maniera corretta. Questo è lo sviluppo del Paese. Certo. Un'ultima cosa, che siamo giunti al termine, ricordiamo almeno sempre in positivo che il 2 ottobre sarà la festa anche dei nonni. La ricordiamo con un sorriso che mi permette però di dire una cosa. A ricordarla a chi non vuole ricordare queste cose, anche tra quelli che sono a casa nostra. Se non ci fossero i nonni, una economia familiare dove va a finire? Mi fermo con una domanda, anche se non è grammaticalmente corretto, ma l'economia che producono i nonni va tenuta in considerazione e vanno rispettati, quindi viva la festa dei nonni. E allora con questo augurio di poterla festeggiare, soprattutto di portare un sorriso a tante persone anziane, anche quelli che magari sono soli e i nonni non sono, oppure hanno i nipoti lontani, i figli lontani, sono sempre di più tra l'altro, quindi un augurio un po' a tutte le persone che sono anziane, perché nonno è un termine anche generico, tra virgolette, perché molte volte anche le persone sole danno un aiuto importantissimo ai propri figli, anche se magari non hanno i nipoti. Gli anziani in genere, i pensionati, quindi anche se non sono nonni aiutano i figli. Esatto. E comunque sono di supporto appunto alla società. Detto questo e alla famiglia, io la ringrazio, segretario, di essere stato qui con noi. Grazie a voi davvero. Invito voi telespettatori come sempre a rivolgersi tanto alle sedi della CISL pensionati del Veneto, sono sedi provinciali presenti in ogni territorio, a chiamare la di Consum per ogni problema relativo non solo alle bollette ma un po' in generale. Prima di firmare qualsiasi cosa, se avete dubbi, perplessità, chiamate oppure fatevi spiegare la situazione, prima anche di andare in panico, perché adesso ci sono anche situazioni che potrebbero essere anche abbastanza pesanti. E poi ricordatevi, guardate sul sito tanto dell'FNP ma anche quello della di Consum in modo particolare, le strategie per risparmiare, per spendere meno. Ci sono tante abitudini viziate che abbiamo purtroppo e che potrebbero, se tolte, aiutarci un pochettino almeno, agevolarci un po' con queste benedette, maledette bollette. Detto questo, grazie ancora, grazie alla collaborazione dell'FNP CISL del Veneto, e noi ci vediamo la prossima volta.